Allora, ecco, senti, come ti chiami? Un attimo, un attimo, chi siete? Guarda allora, eh. Non ha preso da me. No, non posso andare, aspetta, non mi dai, no perché, non era la tua roba, era la sua. Tu chi sei, come ti chiami? Parlami, guarda loro. Va bene, fai un urlo di gioia. Ok, un urlo di dolore. Sare qua, vieni qua, piavani. Un urlo, guarda qua, un urlo. Ma perché queste facette? Mi sei facendo, vieni qua per l'artiere. Che te dici, te dici, capito? La serata è la serata. Mi sei... Accettateci, questo qui è tutto. Da lui, da lui, fammi un urlo di... Un urlo... Un urlo di... Smetti, io devo smettere. Un urlo di... E guarda quelli. Un urlo di godimento. Ah, finalmente l'ha fatta. Signore... No, no, non c'è parola. Oh, sraete. Ecco. Sì, allora, fermate. Vai, vai, vettaccio, vettaccio. Aspetta, un attimo. Signore, sulle mani. Le donne, sulle mani. Le donne, sulle mani. Dovete iniziare dopo, perché c'è venuto un'altra idea a noi. Ci piace. Noi venderemo la signore. Aspetta. Oh, venderemo la signore. No, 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 sulle mani. Oh, questo ci ha messo pure sotto il cartone. Signore, due piavi di turismo. Che forma. Questa volta che vedo questo lavoro. Signore. Lei si può bucare. Donald. Put down the light. Togli le luci. Donald. Put down the light. Respira. Non c'è fai. Aspetta. Aspetta. Signore, mi chiedo scusa, ma non resisto alla risata. Ok. Come on. Switch on the light. Donald. Signore, apprezzate il cucito migliore. Donald. Stimiti with the music. One, two, three, go. Applausi. Noi. Mi chiedo, ho fatto lungo. Mi chiedo bene? Ah. Come va? Eh, bene. Eh? Non mi chiedeva anche più fulghe. Non mi chiedeva in piedi. Se mi fuga, mi chiedeva in bianco. Non mi chiedeva in cuore. Non mi chiedeva in piedi. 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 Perché? Chi ha detto lei? Se è persa. Se è persa. Sarà lei. Due. Due. Mi chiedeva in piedi. Sì. Ma che c'è fa? ma le mani te oddio ha detto ma dove stai a dire? cosa? non esce più signori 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 Grazie a tutti. Senza le mani. Senza le mani. Non usare la vita. Spine. Aiuta. Spine. Senza le mani. Spine. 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 E' un sopio. E' un sopio. Spine il soio. Vai. Spine. Senza le mani. Dai. Andai la patta secca. Andai più sopra. Spine. Più giù. Più giù. Mata secca. Ehi, avanti. L'altro. Aspetta, mi spalle. Mi spalle. Dale, dale, dale. Dale. Spine. Il tempo scorre. Stop. Siliti, siliti. Siliti, aspetta. Prendi la ricorsa. Prendi la ricorsa. Vai, via. Bene. Ah. Ma te è successo? Sei noto? Vai. Ti spalle. Ti spalle. Vai. Silati. Sila. Silate. Silasso. Dale. Spine. Vai. Siliti. Valuto. Siliti. Uno, due, tre. Vai. Alla. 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 Marina, Marina, oh Marina, ti voglia al più presto spossa Marina, Marina, oh Marina, ti voglia al più presto spossa Oh mia bella mora, no non mi lasciare, non mi devi rovinare Oh no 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 Oh mia bella mora, no non mi lasciare, non mi devi rovinare Oh no, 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 no